Vi aspettiamo all'osservatorio di Perinaldo, il borgo delle stelle, per ammirare insieme il magnifico cielo stellato. Nel cielo di Luglio tre luminose stelle dominano il firmamento. Delente il Cigno, Vega della Lire e del Tair dell'Aquila. Insieme formano il triangolo estivo. A sud la Liglia Lattea, si getta tra le costellazioni del Sagittario e dello Scorpione, poco sopra brillano le stelle dello Fiocco e del Serpente. Verso ovest declina definitivamente la Vergine, sovrastata dalla brillante stella Artura del Bodaro. Più deboli e alte nel cielo troviamo le stelle dell'Erco. A nord l'Orsa Maggiore comincia ad abbassarsi verso l'orizzonte, ad est si alza Cassiopea che sembra formare una grande doppia voce l'este. Nel cielo di Luglio potremo osservare due coppie di pianeti. Marte e Soturno brillano nel cielo serale sopra l'orizzonte ovest e sono visibili solo nella prima parte della notte nella costellazione della Vergine. Venere e Giove sorgono al mattino poco prima dell'alba tra le stelle del Toro. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.